Buonasera, mi presento. Io sono la commedia. Non sono fatto di ossa, ma di atti che vi lasciano rimborsati o soddisfatti. Il mio cuore è chiamato trama, gente che si odia e che si ama. Il mio sangue è tutto ciò che accade, dal bacio al duello con le spade. Il mio cibo, il vostro battimani. Il veleno, gli attori cani. Io sono la commedia e mi divido in atti per raccontare a voi gli straordinari fatti di questo pescatore e della sua dama, di chi crede di amare e di chi invece ama. Si narrerà della bella Cristalda, che con la sua forza vince sempre situazioni di ogni sorta, e di Pizzumunno, giovane pescatore che affronta sirene come fosse duello di singolar tensore, sirene colme di collera e aspirazione. Signori, un po' di fantasia, questa è finzione, ma il tempo dei preamboli è finito, e ora che si vada a incominciare a tessere la trama, l'ordito a svolgere, cucire e ricamare. Che squillino le trombe, signori spettatori, comincia la leggenda, che parlino gli attori. Thank you.
Sapete cosa odio? Gli umani. Capo, lo sappiamo. Lei non fa altro che parlare male degli umani. Sì, capo, ce le ripeti almeno 4 volte al giorno. Vi pare troppo. Non meriterebbero neanche di vivere con gli esseri umani. Sempre lì a lamentarsi delle loro vite. Sempre intenti ad amare e a fare gli sdolcinati. Giusto ieri ho visto due davvero troppo sdolcinati che si sbaciucchiavano su un isolotto non lontano da qui. Povero di loro! Sta zitta! Di chi si trattava? Avranno ripetuto i loro nomi una dozzina di volte. La pulzella si chiama Cristalda. Capelli lunghi, sciolti, luminosi, una vera dea. Non mi dice nulla. Va avanti. Lui è un povero pescatore che ha conquistato il cuore della fanciulla e si fa chiamare Pizzo Munno. Pizzo Munno, mi piace. Non l'ho trovato così affascinante. Parlate voi affascinante. Ma vi siete visti? Beh sì, in effetti dovrei iniziare la dieta. Pizzo Munno, mi dà da pensare. Se lo costringessimo a venire da noi. C'è un po' di tristezza al momento. Esprimi male concetti, ma ragione. Vuoi portare un umano da noi? È Ratacorrice, un bel umano. Sì, lo strapperemo via da Cristalda e sarà nostro. Un umano tutto per noi. Noi, più ammaliatrici della sirenetta di Copenaghen. Noi, più belle di Ariel. Dovete smetterla tutti e due! Siete due imbecilli sessuati, non due sirene! Insomma, chi dei due mi sa dire quando tornerà Pizzo Munno in alto mare? Domani mattina all'alba. Sarà con Cristalda? Sarà da solo. E noi potremo convincerlo con il nostro coro ammaliante. Preparate le pinne. Domani si va a caccia di umani. Tornerò prima che tramonti il sole. Vieni, portalo con sé. È un porto fortuna. L'ho trovata io stessa sulla spiaggia. Ti piace? Sì, lo farò. Può illuminare il tuo cammino anche nei momenti più lunghi. Ci vediamo stanotte, Cristalda. Dove sboccia il fiore. Questo è il canto delle sirene. Sirene? Credevo fossero solo una leggenda. Non hai mai creduto alle storie del mare? Il mare è pieno di sorprese. Si dice sulla terra che il mare sia la principale fonte d'amore. Noi lo siamo. Noi sirene. Le aviatrici del mare. Come avete fatto a giungere fino a qui? Secondo le leggende non potete vivere fuori dall'acqua. Si dice tanto sulle sirene, Pizzo Munno. A quale storia sei in grado di credere? Noi siamo metà umani. Possiamo vivere anche fuori dall'acqua. Per molto meno tempo, ma possiamo fare. Perché vi presentate dinanzi a me? Il mare è così grande. E senza alcun sovrano. Noi siamo qui in cerca di un re. E di una madre.
Ma come posso aiutarti io nella ricerca di un re? O peggio ancora di un amante? Forse perché quello che vogliamo sei tu. Io? Sì. Tu, Pizzo. Da sempre gli uomini ammirano il mare. E sai tu che per noi si vede. Perché ho il cuore degli uomini da millenni. Non saresti il primo. Ma non possiamo dire che non saresti il migliore. Mi dispiace, il mio cuore appartiene a qualcun altro. Una fanciulla che accecherebbe anche il sole con i suoi raggi. Una fanciulla dal cuore puro. Una fanciulla che io amo più di quanto si possa amare il mare. Vorresti mettere a paragone una fanciulla della terraferma con l'incanto del mare? Il paragone non esiste. Per me esiste solo lei. Pizzo Moon. Quante cose ancora non hai visto del mondo. Immagina. Tu. Forte. Onnipotente, tu re del mare, tu mio amante. Perché mi tormenti? Tormento? Se questo è tormento non conosci la vera sofferenza, non conosci il vero tormento. Ma in fondo lo capisco. Sei un umano. Come potrei giudicarti se non conosci ciò che è nel profondo del tuo cuore? So benissimo che cosa c'è in fondo al mio cuore. No! Non lo sai. Ma imparerai a conoscere. Ti lascio, giovane pescatore. Il mare ti aspetta. Che significa tutto ciò? Quando credevo di aver trovato la serenità, di essere felice. La vita mi mette alla prova con questi inganni delle sirene. Perché a me, umile pescatore che ha sempre vissuto tra il mare e la terra, ho amato il mare fino a quando non conobbe Cristalla, la mia Cristalla. Devo tornare da lei. Ho bisogno di parlare. Abbiamo un po' rigliato. Noi già. Il ragazzo sembra proprio innamorato. Non pensi che sarà difficile convincerlo? Già, quella Cristalla deve essere proprio bella. Calme, sirene. Calme. Cosa pensi di fare? Già, come agiamo? Lo inganniamo. Come? Un bacio. Posso propormi? No, andrà lei. Lei chi? Tu! Oh, il bacio delle sirene. Tu canterai. Abbiamo un paio di giorni prima che Pizzo Moon ritorni. Penseremo ad ogni dettaglio. Spero che il mio intervento non sia necessario. Come faremo a sapere quando e dove tornerà? Dopo il primo incontro non vorrà incontrarci. Andrò io stessa a sentire ciò che dirà Cristalla. Sicuramente comunicherà la nuova battuta di pesca. Ma perché non posso andare io a vedere i due che si sbaciucchiano? Va bene. Andrai tu, ma raccogli tutte le informazioni possibili. Questo tentativo dovrà convincere definitivamente Pizzo Moon. Ora riposo, sirene. Aspetta che tu mi salvi. Posso tornare ad amarmi sempre e sempre di più. Sappiamo bene che questo posto vale poco senza la presenza dell'altro. Oh, Pizzo Moon, finalmente! Quanto ti ho aspettato. È stata una lunga giornata senza di te. Ma dovevamo vedere il sole spegnersi insieme. Posidone solo sa quanto. Cristalla, devo parlarti. Qualcosa non va come dovrebbe. No, no, è solo che oggi all'alba ho incontrato delle sirene. Alcune le ho solo sentite bisbigliare. Un'altra ha tentato di ammaliarli. Sirene. Demoni del mare le definirei. Le leggende sono vere. Non credevo ai miei occhi e alle mie orecchie. È tutto vero, Cristalla. I
Ti credo, Robinson. Cosa hai risposto alle tentazioni? Non dubitare mai. Ho promesso di amarti. Le promesse sono cappe al collo, che prima o poi ti strozzano. Perché rispondi così? Per paura. Hai mai avuto paura? Il villaggio è desiderato da tutte le più belle fanciulle. Io ti ammiravo. Ti ho sempre ammirato e desiderato. Credimi, mio pizzolo, nessun altro al mondo desidererebbe qualcos'altro di migliore al mondo che te. O almeno è questo che il mio cuore sente di dirti. Io non ho avuto paura. Non ho avuto paura di sprofondare negli abissi ascoltando le loro voci. Il mio rifiuto non è stato punito. E se potessi rifiuterei ancora. Perché il mio posto è qui con te. E se anche dovessimo separarci un giorno per qualche motivo, una volta, io ti sarò per la vita fedele. Fossero pochi anche cent'anni, io ti aspetterò. Fosse anche per cent'anni ancora, io ti aspetterò. Tu che ora non temi, ignora nel canto quel cuore ammaliato. Fosse anche per cent'anni, aspetterò. Fosse anche per cent'anni. Ricorderò per sempre questo tramonto. Perché proprio questo? Perché stanotte comincia la nostra eternità. Tornerai all'alba nei prossimi giorni. Pensavo tra due giorni al calare del sole. Abbi cura di te, Arturo. Finché avrò questo, ci sarai tu a proteggermi. Semplice oppure, così mi stai facendo sentire stanotte. È dura dover rinunciarti per qualche ora. In me, in te, c'è una nuova terra, il mio rifugio. Tu mi hai insegnato a vedere che niente è completo, non è spezzato. C'è sempre un modo. C'è sempre un modo per amare, Cristal. Non me ne importa nulla se
Io voglio Pizzo Mullo! Lo voglio morto in fondo al mare! Questa storia dell'amore la odio! Odio ciò che provano gli umani! Perché tutta questa collera? Io ero come quella cristalla. Sì, ero un'umana anch'io. Nessuna sirena ricorda da dove viene, com'è possibile? Perché io ho ucciso la sirena. Mi sono macchiata d'anni, imbrattata, sporca, sudicia di sangue. Ma allora... È stato un errore. Un madornale. Errore. Da quel giorno i demoni mi hanno macchiato. E mi hanno maledetto facendomi diventare come voi. Ma io non sono una sirena come le leggende dipingono. Io sono un mostro. Una vita da passare in fondo al mare. Infiniti abissi troppo grandi per essere esplorati. Non ricordo più nulla della mia vita sulla terra. La mia terra è ora il mare. E io voglio esserne la regina. La terra... trema, e la gente uccide, pesca e cucina ciò che sta in fondo al mare. La mia anima è spezzata, ma non lascerò che l'amore fasullo e l'ipocrita degli umani si compia. Sai cosa voglio? Anelli. E data gli anelli creerò catene che terranno rilegati gli umani per sempre in fondo al mare. Nessuna donna da amare, nessun amore da vivere. Morte! Soltanto morte. Qual è il tuo nome? Calipso. Non è possibile. Già, avrei sentito parlare della sirena Calipso. La sirena maledetta. Perché non hai mai rivelato il tuo nome? Il mare è così grande che mai nessuno pensavo mi potesse trovare. Adesso lo sai. Redimerò la mia anima portando giù in fondo Pizzo Mullo. E finalmente attuerò la mia vendetta. Trovando così la mia pace. Sarò sempre al tuo fianco. Chiedo scusa, ma sapete, tra tritoni, delfini, squali, polipi, sapete, il mare è un gran casino di questi tempi? Ho perso proprio di tempo a parlare con Nemo alla barriera corallina, scusatemi! Qual è la situazione? Arriva al punto! Ah, sì, Pizzo Mullo verrà tra due giorni a largo al calar del sole. Sarà una battuta di pesca notturna? Benissimo. L'inganno principierà quando Pizzo Mullo sarà più stanco. Hai preparato qualche canzone per ammaliarmi? Ho delle proposte. Sentiamo! Questa è la prima. Le notti d'Oriente con la luna nel blu, non farti abbaiare, potresti bruciare di passione anche tu. Troppo araba, siamo in Occidente. Va bene, questa era la più deboluccia. Ne ho un'altra. Hai un amico in me, più di un amico in me, se la strada non è dritta, ci sono 2000. Dobbiamo ammaliarlo, non farcelo amico. Dovresti smettere di vedere i cartoni di da Disney. Ti stanno impappinando il cervello. Ne hai d'altro? Solo una, ed è la mia preferita. Fa un po' sentire. Vedo Cristalla da due giorni. Chissà se mi sta pensando. Chissà se davvero mi aspetterà. E se sente il profumo di questo tempo. Gocce di mare che bagnano le spiagge. Come i nostri corpi che si incontrano. Mani su pelli nude. In queste stagioni scure. Come il mare di stanotte.
tuoi occhi. Io ti sento. Non sarai mai un ricordo. Ormai ti appartengo. È calato il sole. Si è fermato il tempo. Un bacio dal vento. Non dimenticare chi sei, Pizzomunno. Tenteranno di confondere la realtà. Tenteranno di farti sentire invincibile e onnipotente. Tu non cedere, mio Pizzomunno. Io ti aspetterò. Anche nelle notti più buie c'è sempre un bagliore di luce. È dolce sognare e lasciarsi cullare nell'incanto della notte. Le stelle d'oro con il loro splendor sono gli occhi della notte. Sei vicino al tuo amore e a te si stringerà la notte con la sua cuori unir saprà. È dolce sognare e lasciarsi cullare nell'incanto della notte. Suzanna, questo amore con vieni con noi, nostro re e amante. Io non posso. Perché non puoi? Io appartengo al cuore di cristallo. Ma è solo un piccolo bacio. Che cosa vuoi che sia? Diventa nostro re. Diventa nostro amante. Baciami! No! Siete altro che demoni marini. Non volete me come vostro re o amante. Io sono solo una preda. Una preda che non abboccherà il vostro ingannevole amo. Io sono libero. Libero di essere un pescatore. Libero di essere uomo. Libero di avere cristallo. Ah, l'amore. L'amore. Che cos'è? L'amore. Un amore intenso, denso, immenso, delicato come un cielo stellato. Ardente l'inverno come le fiamme dell'inferno. Suadente in primavera come unica cosa bella, sorridente, piangente, percutente che ti giunge, dolcemente diventa. Splendidamente. Belle rime. Mi chiedo, quanto durerà ancora? Finché i nostri cuori saranno legati, niente lo farà farci. Nemmeno dei mostri come voi. Io sarei un mostro? Se avessi in bocca parole migliori, anche peggio. Ci definisci demoni, bestie e mostri. Quando il vero demone sei tu, nessuno mi ha rifiutato il bacio di una sirena. Perché? Non c'è un tritone per voi in mezzo al mare! No! Il mare è solo pieno di pesci. Perché lo fate? Andare. Sai come sono diventata una sirena? Devi sapere che io non sono paziente come tutte le altre sirene. E hai poche possibilità. O ti chini dinanzi alle nostre parole, o gli affetti tuoi più cari ne risentiranno.
Perché lo fai? Una sirena bella come me non può vivere senza me. Bella quanto demoniaca. Sono diventata una sirena per salvare la gente come te. Tutto mondo. Stiamo una vita sulla terra a chiederci perché dell'esistenza. E poi spendiamo la maggior parte del tempo ad amare persone che neppure lo meriterebbero. Io adesso ho bisogno di un re. Un re tritone che dimentichi l'amore terreno per conoscere il potere di governare il Felicamissimo! Un uomo che possa sedere sul trono del mare. No. Io credo nell'amore della mia cristalla. E voi non mi avrete mai! Nemmeno se vi ricopriste d'oro. Oh, già, pescatore. Come fai a rifiutare tale potere? Io non so chi eri tu sulla terraferma, né da quale isola provenivi. Continui a tentarmi con le tue illusioni e bugie. E dovrei crederti. L'odio ti si legge negli occhi. Tu non vuoi me. Tu vuoi il mio cadavere per tenermi lontano da quest'alba. Ma io non voglio te. Quelli come te mi completano. Cosa volete da me, tutte quante voi? Sii sincera! I tuoi occhi tormentati parlano per te. Avevi ragione. Io non so cosa siete. Tu lo sai. Allora, qual è il tuo tormento? Voi! Noi! Chi? Io e quest'altra! Due umani si amino. È un tormento. Io impedirò che il vostro amore si compia! Io continuerò a rifiutarmi. Ogni vostro canto sarà inutile. Perché Cristalla è sempre con me. Un forza fortuna. Mi dà il voltastone. Ci rivedremo, giovane pescatore. Spero che la prossima volta non sia troppo tardi per riuscire. Questa è stata la mia ultima battuta di pesca. Tornerò a Vieste. Tornerò a casa. Non lascerò che il volere delle sirene si compia. D'ora in poi proteggerò Cristalla a qualunque costo. Quel pizzo mondo è davvero cocciuto. Già. Ma quanto è bello! È un vero peccato ucciderlo. Non vogliamo ucciderlo. Lo so. Ma sai bene che il nostro bacio è maledetto? Ricordi cosa successe a quel tale che il capo uccise anni fa? Calypso. No, non si chiamava Calypso. Calypso è il nome della leggendaria sirena degli abissi, credevo lo sapessi! Il capo è Calypso! Cosa? Mi ha raccontato della sua storia e del suo odio verso l'umanità. Nessuna sirena ricorda il proprio passato prima del male. Lei sapeva ogni cosa. Un racconto colmo di orrore molto macabro. Com'è possibile una cosa del genere? Si tratterebbe di una maledizione, no? Siamo noi quelli che facciamo le maledizioni. E io non le ho mai fatte. Non è che sia questa gran sirena. Però devo dire che questa storia mi mette un po' i brividi. Sai, li ho provati anch'io. Quando ho ucciso una sirena. Una come te, mi sono macchiata l'anima, i dei mi hanno macchiata, il mare mi ha inghiottito. Non sento più niente, né il vento sulla faccia,
La spuma dell'onda. Inizia a credere alle vecchie leggende. Perché ci sei dentro. È stato un onore servirla in tutti questi anni. L'onore è anche mio. Tu prendi tutte le catene che abbiamo. Il suo mondo si è rifiutato per l'ennesima volta. Lo portiamo in mare con la forza? No. Lo affoghiamo allora? No. Portiamo Cristalda giù a fondo con noi e la releghiamo negli abissi con le catene. Ma perché Cristalda? Che senso ha dare tanta sofferenza a quella fanciulla? Calypso non era Pizzuno, dov'era Pecchino? Siete così sciocchi. Noi portiamo Cristalda già a fondo con noi. Ma il vero dolore lo proverà Pizzuno. Una vita senza amore. Una vita senza lei. Una vita perduta. Lo condurremo al dolore e alla disperazione. O meglio ancora, a una morte suicida e dolorosa. Sei più cattiva di Ursula. Quando entriamo in scena? Quando tramonteranno le viole. Il cielo questa notte è pieno di stelle. Riesco a vederne molte da qui. Alcune sembrano più luminose, altre invece si spegnono. Perché le stelle si spengono? Soffio una leggera brezza sul mio viso. Sembra quasi accarezzarmi. Mi sta sussurrando di star serena. Mi piace. È un mondo di pace, senza odio. L'acqua sfiora le mie dita. Sento di nuovo attaccata alla vita. Non so perché. Mi sembra casa. Sento la voce di Pizzuno che mi rassicura. Lo sento vicino, sempre vicino. Se mi chiedessero cos'è l'amore, forse non saprei dare la definizione. Saprei. Dovrei pensarci, ecco. Per esempio, credo che l'amore sia il cielo stellato di stanotte. Credo che l'amore sia questa brezza che sfiora il mio corpo. Credo che sia il mare che sfiora i miei pensieri. Ma una cosa è certa. Credo che Pizzumono sia l'amore. Quello vero, così bello e vero da non poterlo raccontare. Il mio cuore lo sente, sta arrivando. Dove sei, Pizzumino? A tre passi da te. Oh, Pizzumino! Finalmente! Quanto sei bello! Non puoi immaginare quanto sono felice di poter rivedere i tuoi occhi anche stanotte. Finché non avrai, questi cuori saranno legati. E così. Sai, Cristalda, stanotte ho temuto di non farcela. Ho temuto di sprofondare negli abissi con le sirene. Ma non l'ho mai fatto. Anche nei momenti più buoni, c'è sempre un raggio di luce pronto a espandersi. Tu, il tuo pensiero mi ha aiutato a capirci. Mi ha aiutato a sconfiggere l'oscurità che stava prendendo il sopravvento nel mio cuore.
stanno. Io non ti avrei mai fatto aspettare cent'anni ancora. Io sono qui adesso, per te. Adesso lascio le parole a te, perché stanotte inizia la nostra eternità. Che odio, così noiosa e patetica, così ridicola. Cosa vuole ancora da noi? Avevo sentito parlare della bellezza più splendente di Vieste. Mi aspettavo di meglio, sinceramente. E quanto di meglio ci possa essere nell'intero mare? Non lo metto in dubbio. Peccato che nel mare viva io, la migliore tra le sirene. Ripeto, cosa vuole ancora da noi? Ormai niente. Volevo ciò che tu già possiedi. Ma lui si è sempre rifiutato. Il giovane pescatore. Bello, bello e forte di Ulisse. Ma pieno di collera verso le sirene. Che cosa ti abbiamo fatto in quel sogno? Volevamo soltanto farti re. Un re che sarebbe morto. Davvero? Tutti da piccoli abbiamo sentito le storie sulle sirene. Ma le storie sono così banali. Meglio le leggende. Vattene immediatamente da quest'isola. Lo farò, ma non sarò una ragazzina a dirmi quello che devo fare. Vorresti farmi paura. A me non puoi far nulla. Da bambina qualcuno ti ha mai raccontato della leggenda della sirena maledetta? La sirena che diventò tale uccidendo un'altra. Che crimine crudele. Non è vero? Non ascoltare le sue parole. Tu lo ricordi benissimo. Tu lo sai, non è così? Calipso, che bello! Te ne ricordi ancora allora? Che significa tutto questo? Cristalla, come fai a conoscerla? Diglielo! Dirmi che cosa? Se non è così tanto, diglielo! Cristalla, cosa sta succedendo? Io ero una sirena. Bingo! Il delitto che lei, Calypso, ha commesso l'ha dannata. Lei era una nuova sirena del mare, la più crudele. Ma un corpo che va in mare. Ne vuole uno che torna. Una maledizione degli abissi condannò Calypso all'eternità del mare. Regalò a me la mortalità degli umani. Ho vissuto da essere umano quel giorno. Un essere incredibile, insomma. Ricordavo la mia vita da sirena da quando il fatto è accaduto. Ho sempre vissuto così. Fin quando non ho rivisto gli occhi della vicina. Sempre vi piaccio, esattamente come quel giorno. Gli occhi freddi della sirena maledetta. Calypso, inizia a credere alle leggende del mare, disse lui. Perché ci sei dentro? Io credo ad ogni singola parola proferita da Cristalla. Lei continuerà a splendere nella mia vita e ad illuminarla. Io ho conosciuto l'essere umano e non poteva essere migliore di così. Bella come il sole, forte come una canora ed essenziale come le stelle. Vieni, andiamo via. Lasciamola qui. Non ti ho cercato per tanto tempo! Volevo da sempre incontrarti, ci siamo scambiate le vite, no? Cristalla del Pizzo Mondo, volevo strapparti via l'amore, lasciarti morire di sofferenza. Ma ho incontrato un'anima veramente pura di cuore e di spirito, pronto a tutto. Per la bella Cristalla. E allora mi sono detto, perché non far soffrire lui? Cosa hai intenzione di fare? Non potrai far cessare nulla. Pizzo Mondo, spero che comincia la vostra eternità. No! No! Che state facendo? No! Lasciatela! È finita! Pizzo Mondo! Aiutami, Pizzo Mondo! Fermo!
di noi. E adesso è arrivato il momento di pagarne il conto. No, ti prego, Calypso, ti prego! Lasciatela! Lasciatela andare! Altrimenti cosa fai? Vieni sul fondo del mare con noi? Non dovresti più di un minuto! Volete negare che sta? No! La incateniamo sul fondo del mare! Per sempre! E per sempre separarvi! Anche! Invidia! Devo proprio ammetterlo, Cristante. Sei davvero splendente. Peccato che il tuo sorriso non esisterà più. Non illuminerai più la vita di Pizzone. La vostra sarà una storia intensa che nessuno ricorderà. Una storia banale senza lieto fine che la gente non potrà raccontare. Cristante! Saluta la terraferma, saluta la vita, saluta Pizzo Mondo. Con te se ne parte la primavera. No, ti prego, no! Fermatevi! Fermatevi! Pizzo Mondo, aiutami! Calypso, aspetta! No! Prendi me! Calypso, ascolta la mia preghiera, prendi me! Ti scongiuro! Ferma! È stato un piacere, Pizzo Mondo. No, no, ti prego, no! Pizzo Mondo! Aspettate, aspettate! Pizzo Mondo! Fermatevi, fermatevi, vi prego! Io ho bisogno di lei! Fermatevi! Pizzo Mondo, non avere paura! Era il mio destino! No! Continua a vivere! Io sarò sempre nel suo cuore, sarò sempre al tuo fianco. Un giorno tornerò, me lo sento. E continueremo ad amarci. Io lo so. E come nelle grandi storie d'amore, Pizzo Mondo, quelle che contano, vero? Addio. Ah! Addio. No, vi prego. Vi prego, lasciatela andare. Cristanda! Cristanda! Cristalla! Cristalla! Ho bisogno di te. Io ti amo. Cos'altro aggiungere potrebbe un narratore da quanto già narrato dall'attore? A me non resta altro che sparire, fare un bell'inchino e poi svanire. Come Pizzo Mondo, che si accascia e muore ai piedi del suo grande eterno amore. Anch'io, finito il mio cammino, mi accascio e vado verso il mio destino, che è quello di chi inizia e già finisce, sboccia e dopo un attimo appassisce, di chi vive soltanto un paio d'ore, spera in un applauso e dopo muore. Dimenticavo, si dice che adesso, e non sia leggenda, in un'alba d'agosto la bella Cristalda risalga dall'onda a vivere ancora una storia stupenda.
non sia leggenda l'alba d'agosto, la bella cristalla risalga dall'onda a vivere ancora una storia stupenda. Con noi e vi abbiamo portato la leggenda di Cristalda e Pizzumunno direttamente a Partinico. Volevo ringraziare anche il concerto di Tosse che ho sentito da dietro le mie, è stato bellissimo, c'erano due spettacoli. Volevo presentarvi questi splendidi ragazzi: Claudia Basile, Mario Clames, Marta Lioto, Gabriele Guida, Carlotta Di Modica, un ringraziamento particolare alla mia aiuto regia Federica Barone, occupata anche il nostro regista Mimmo Stroppiano. Volevo ringraziare anche Alleluce, Amedeo Di Pala e Salvatore Rina, Luci Audio, Luci e Audio, il mio amico Mirko Manzella che ha realizzato la locandina, io lo dovevo da un po' di tempo. Niente, la figura di Giuseppe Di Trapani che ha permesso che questo spettacolo si realizzasse a Partinico, al Teatro Gianì. Io spero... Io spero vivamente che questo spettacolo, questa è la quarta replica, perché ne abbiamo fatte già tre a Palermo, questa è la quarta volta che veniva messo in scena, siamo felici di avervelo regalato, l'ho regalato anche ai miei compaesani, a coloro con cui che vedo ogni giorno, li vedo al bar, mi compro i vestiti, certe volte, perché di solito ci va mia madre. Quindi è stato un piacere regalarlo a voi, e c'è una possibilità che noi portiamo questo spettacolo a casa sua, e presto andrà in Puglia a Vieste. Grazie a tutti.